Cazza di sicurezza, se lei è vaccinata la tiene lei intorno a me, se ne vada in petro, toglietela la maschera, datemi il suo nome, toglieteglela voi la maschera, voglio sapere chi è, sta stronza, è in passione di campo, stronza, in galera, in galera. Pure a settembre se ne vada rompi i coglioni, servi, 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 servi del sistema, brava, brava, bravissima, hai fatto bene, bravissima, bravissima, hai fatto benissimo, bravissima, hai fatto benissimo, brava.